Ciao a tutti e oggi siamo qui al parchetto di Calistenics di Salò Che figata, ci sono 40 gradi l'ombra però sono solo dettagli Andiamo a fare un po' di allenamento E' lamentare come Gis con la croce Pureggiammi sulla schiena una croce E non posso farci niente e dopo quasi niente Ho in testa troppo in mano poco niente Fiori di pacco per addormentarmi questi tranquillenti Abuso questi stanchi lei è quello che è là in lato Non leggiamo in una stanza, voglio pensare ad altre C'è chi cerca se stesso in filico, su una cornice C'è chi dice se stesso smette ridere Non lo farà mai, lo sai perché comunque c'è il suo re Fino al confine c'è chi cerca se stesso